Ecco c'è l'acquario Tutta la mota Ok Eh aspetta prima di trovarla Aspetta aspetta che è qui lunga la situazione Comunque creepy Ma anche bellissimo Motte trovo Motte trovo e vedi Motte trovo e vedi Ok beh non credo che ci sia tanto da fare qua quindi Proporrei di Entrare dentro E andare a vedere quel che c'è da fare Bello O squalo O squalo a pin Commenti di fissaggio è quello là Boh che ne so Avoletto Messi Cos'è questa roba? Boh dove ci bevono i cavalli forse Cazzo ne so io ragazzi Che cazzo ne so io Sento Che c'è una presenza qui E oserei dire Neanche tanto gradita Incredibile Eh sì Freccia esplosiva Ma tanto Abbiamo riperso Nuovamente Il nastro Trovate subito speso giustamente E di qui si può andare di qua E basta Se integratori Siamo a 32 Beh Già così tanti Non recuperati Ficca proprio Ti ritirano dietro Eh Dove cazzo sei Eh ma sicuramente Prima di arrivare a Debbie Vedrete quanti Ostacoli ci saranno davanti Poi dopo tutto quel Che abbiamo combattuto Un po' di esplorazione Non farebbe male Bloccata Deve esserci un modo C'è C'è un modo C'è Questo Questa non si apre Ah è rumore del ferro Pensavo fosse Questo bastardo Lo sapevo Cane bavoso Rognoso Di merda Eh ma Fai così anche Quando mi assalgono In combattimento Per favore Stupido cane Eh Mi fai diventare un mostro Super cheat Stupido cane Mi fai sembrare un mostro Neanche cheat Super cheat Avranno mozzato la testa Qualcuno Ormai è normale In sto gioco Mozzare la testa Random Alla gente È diventato normale Ok un secondo Di qualche succede Niente Per fortuna Mi sarei veramente Trovato nel panico Se no Owen L'abbiamo detto insieme L'abbiamo detto insieme Zia Portatela a casa No Vita ci sta Ovviamente bloccata Ovviamente bloccata Che ti aspettavi Che ti aspettavi Che ti aspettavi Si dovrebbe salire lassù E sottolineo Si dovrebbe Nessuno torna vivo Da quell'isola Quante volte Ha rischiato la vita Per te È una sua scelta Io non ci vado Cazzo Allora resta Torna indietro Fanculo Owen Mani in alto Dov'è Abby? Sei la ragazza di Jackson Ditemi dov'è andata E se poi ci uccidi? Se accette di parlare Ti uccide Voi mi uscirete vivi Mi interessa lei Cazzate Dai Ellie Fatti valere Cazzo Fatti valere Muovi il culo Cazzo Indica sulla mappa Dove si trova Poi fallo tu Vi conviene Essere d'accordo Ok Che cosa fai? Tanto sarà già morta ormai Non ne vale la pena Fermo Possiamo parlare Non ti avvicinare Indicami dov'è Dimmi dov'è Cazzo No Owen Ah Cazzo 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 Non lo fare Non lo fare Non ci provare Contro Ellie Non ci provare Ciao Mel E ciao compagna varia Dimmi dov'è Cazzo Codeltissimo Qualcuno sta arrivando Tommy Come sei arrivato fin qui? Mi spiace Va tutto bene Forza Andiamo Andiamo Va tutto bene La mappa No La mappa No La mappa La mappa Dina Dina E siamo ormai Giuste le ultime cose Da controllare Ci rimangono Ehi Vieni qui a vedere Eh Fammi arrivare È inutile Sarà tutto ricoperto Di neve No Il tempo di arrivare Si sarà sciolta Dove vai? Mi serviva aria Voi che combinate? Non si dorme Dai un'occhiata qui Pensavamo di tornare via Ellesburg Se domani arriviamo a Fall City È fatta Ehi Hanno avuto ciò che meritavano Però lei è ancora viva Gli ruote questo Sì Va bene per te No Deve per forza Non muoio dalla voglia Di passare di nuovo Dall'Aida Preoccupati piuttosto Di come ti accoglierà Maria al tuo ritorno Le ho fatto di peggio Comunque In uno dei quartieri Eleganti della città Ho trovato una collana Lucica parecchio Penso sia oro vero Pensi sia oro vero? Sì è oro Vediamola Guarda che so riconoscere l'oro Allora diciamo che è da parte di tutti? Perché non ti trovi un regalo da solo? Tu scemo Come stai? Bene È lì Bene Grazie per essere tornato per me I guai dei miei amici sono i miei Come la fai tragica? Beh allora diciamo che Mi diverto a tirarti fuori dai guai Così va meglio Jesse morto Jesse morto Forza Non provarci cazzo Chiudi quella forma Cazzo Stop Basta Getta l'arma Getta l'arma So perché ha ucciso Joel Ha fatto quello che ha fatto per salvarmi È colpa mia se non c'è una cura Sono io quella che cerchi Lascialo andare Hai ucciso i miei amici Uno Vi abbiamo risparmiati E ci ricambiate così Chiudi